Un giorno ti sveglierai e vedrai una bella giornata, ci sarà il sole. Qui dove il mare luce, tira forte il vento. Torneremo a guardare il cielo, ci fermeremo ad ascoltare il fruscio del vento tra gli alberi. Tu chiama le, se vuoi, emozioni. E con le lacrime agli occhi ritorneremo a stringerci, a tenerci per mano senza avere paura e a guardarci negli occhi a tre centimetri di distanza. Un respiro d'aria nuova. Un giorno apprezzeremo quello che prima davamo per scontato. Stiamo attraversando momenti difficili, stiamo guardando il precipizio delle nostre peggiori paure. Stiamo sentendo il peso insopportabile della solitudine, eppure stiamo rimanendo uniti. Mano a mano, si scioglie nel pianto, quel dolce ricordo, friavito dal tempo. Un giorno ci rialzeremo. E cure dopo cure, e dopo cure ancora. E cure dopo cure, e dopo cure ancora. Un giorno ricorderemo tutto questo, e quel nodo alla gola che sentiremo ci ricorderà che ce l'avremo fatta. Siamo l'Italia, la bellezza del mondo, e tutto il mondo è con noi. Andrà tutto bene. Ci rialzeremo. Niente di grave, tutto si aggiusterà. Niente di grave, mai ti succederà. Clicerà. Cliccerà. Nondisciplinary. Grazie a tutti